Oggi prepariamo i panini al cucchiaio. Buongiorno amici cari, buongiorno a tutti, benvenuti sul mio canale YouTube, benvenuti nella mia cucina. Io sono Federica, ho sempre avuto la passione per la cucina e finalmente sono riuscita a trasformarla in un vero e proprio lavoro. Quindi sono qui per voi, per condividere insieme a voi tutte le mie ricette. Iniziamo subito. Oggi vi propongo una ricetta pazzesca: i panini al cucchiaio. È una ricetta super collaudata, fatta tantissime volte e soprattutto super apprezzata da voi. Sui social è andata virale perché è una ricetta facile, semplice, non ci si sporca le mani, non si sporca la cucina, perché vi basteranno soltanto una ciotola e un cucchiaio. Prima di iniziare però vi chiedo di darmi un piccolo sostegno, un piccolo aiuto. Iscrivetevi al mio canale, attivate la campanellina per rimanere sempre aggiornati sulle mie ricette, perché mi aiutate tantissimo. Quindi iscrivetevi. E adesso sigla! Iniziamo con gli ingredienti. Come potete vedere sono pochi. Abbiamo acqua tiepida, lievito di birra fresco, se volete potete usare anche quello secco disidratato, ma sempre di birra, Attenzione a non confonderlo con il lievito chimico, quello serve più per torte, muffin, pancake. Se usate quello secco vi basterà dividere il peso del lievito di birra fresco per 3. Quindi qui abbiamo circa 10 grammi di lievito di birra fresco, se volete usare quello secco saranno circa 3 grammi, ok? Giù di lì. Il sale, farina. Io qui ho usato una farina zero con circa 11-12% di proteine. Questo tipo di farina va bene per lievitazioni brevi, medie. Se avete dei dubbi vi lascio comunque in descrizione il link al mio articolo dove vengono spiegate e descritte tutte le farine in commercio e quali usare al meglio. Iniziamo a sciogliere il lievito di birra nell'acqua tiepida. Mi raccomando, l'acqua non deve essere né fredda neanche troppo bollente, perché se no non si attiva la funzione lievitante. Mescoliamo bene fino a farlo sciogliere del tutto. Il lievito è sciolto e versiamo a filo l'acqua mescolando. Quando iniziate a vedere formarsi una palla, anche un po' appiccicosa, aggiungiamo il sale. Diamo ancora una rapida mescolata. È così che si presenterà l'impasto, non è omogeneo, non è compatto, è appiccicoso, umido, va benissimo così. Fa proprio parte della semplicità di questa ricetta, che io adoro. Allora, io ho impastato veramente per pochi minuti e ho ottenuto questo tipo di impasto. Adesso copriamo con pellicola e lo lasciamo lievitare per 2, massimo 3 ore fino a far raddoppiare di volume. Considerate che adesso casa fa caldo, io lo lascio lievitare a temperatura ambiente in forno spento, lontano da correnti d'aria. Se è inverno, la casa è un po' più fredda, volete accelerare la lievitazione, potete come trucchetto aggiungere una ciotola d'acqua bollente sul fondo del forno. Sopra mettete il vostro impasto, chiudete il forno e il vapore dell'acqua crea questa camera di lievitazione homemade, domestica, ok? Che aiuta, spinge le azioni lievitanti. Ci rivediamo fra 2 ore.
Ed eccoci qua, dopo 2 ore con il nostro impasto lievitato. Togliamo la pellicola, vedete com'è? È molto soffice, areato, ci sono tutte le bollicine. Ecco, voi qui non dovete fare altro che prendere l'impasto col mestolo. Adesso vi faccio vedere come. Prendiamo una teglia e la foderiamo con carta forno. Adesso questi panini si chiamano panini al cucchiaio perché infatti si fanno con un cucchiaio. Io ho preso un mestolo, potete prendere un cucchiaio un po' più grande e l'ho diviso in 6 pagnotte. Se le volete più piccole, ben venga. Iniziamo a prendere la prima parte di impasto. Ecco qua, guardate qua, è molto appiccicoso. Ok. Con un cucchiaio mi aiuto. E voilà, magari possiamo aggiungere un po' di più se all'inizio vedete che ne avete preso troppo poco. Ecco qua, facciamo il nostro quinto panino. Adesso spolverizzo con un po' di farina giusto la superficie di ogni panino, perché poi andiamo a fare un taglio a V con le forbici, così. Ed ecco pronti i nostri panini al cucchiaio, senza impasto, senza pieghe, senza lunghe lievitazioni. Ora, la cottura, per averli belli fragranti, croccanti, vi consiglio di mettere sul pianale del forno, col forno già caldo, quindi preriscaldato, un bel pentolino di acqua bollente. Questo aiuterà a creare vapore, la crosta si alzerà, poi si toglie il pentolino d'acqua, continuiamo la cottura finché la crosta poi diventi bella croccante. Ed eccoli qua finalmente i nostri panini al cucchiaio pronti in meno di mezz'ora, praticamente si cuociono in meno di mezz'ora. Facciamo prova assaggio. Meravigliosi. Ed eccoli qua pronti i miei panini al cucchiaio. Amici cari, abbiamo finito per oggi questa fantastica e semplicissima ricetta. Spero che la replichiate nelle vostre cucine. Io vi ringrazio per aver seguito tutto il video e ci rivediamo alla prossima. Prima però vi ricordo di iscrivervi al mio canale, magari lasciare un like e un commento. Quindi ciao e arrivederci, alla prossima! E fate attenzione perché quando meno ve lo aspettate poi arrivano i bambini o lupi di casa a fregarvi il pane. Ora com'è? Buonissimo! È bomba!